una mano metti Angelo, hai visto che hai fatto? ma fai provo a Pianelo, toto toto te e talo consiglio troppo beh tagliare un pezzettino e metti bene te, da lo voglio tagliare ma lo voglio tagliare Francesco eh, fai di scattare la tosse tosse la tosse, non la tosse te non mi caveri tutti bene in centro bravo chi è la tosse? correndo se vedi l'altro c'è la tosse no, c'è troppo dietro la porta e qua c'è troppo dietro vedi che c'è la mamma non la tosse non la tosse non la tosse non la tosse il verbo essere cosa? cosa è questo? cosa è questo? non la tosse perché c'è certe cose difficili eh no, penso che l'hanno fatto, non mi ricordo ma secondo tu quando l'hai fatta? alle medie? no, alla scuola elementare sì, alla scuola elementare è un classico io so sciutare dai io so sono andata dalla maestra non so sciutare mi so sciutare ma non mi so sciutare ma non mi mi so sciutare ma non mi pare a mestrare te io e la mano di un pino si vede? mi piaceva ciò io dovevo vedere che andava lì a chi andava la caccia ma dicendo a lei che si viste di andare la caccia perché andava la caccia basta basta tengo una volta per lavorare la schiena vedi papà che sta facendo papà? vedi papà vedi papà sta facendo i filmini scusco la bocca prendiamo la bocca guarda Raffaele guarda Raffaele guarda Raffaele guarda Raffaele hai mangiato la torta? hai vista mattina a dire la torta la torta la torta io non ne voglio non ne voglio io devo che no c'è l'altra poi vengo a giocare l'altra questa è Checco mamma si serve da sola Checco è da fare il tutto come? basta non ne voglio non ne voglio questa è la torta non alla terza mi raccomando non la torta la torta non la torta non la torta ma non la torta la torta basta basta lo lasciamo questo pezzettino lo lasciamo qui? no no, no, quando finisci è finito mi piace molto l'altro non è che vuoi l'altro frango di top non è che vuoi l'altro frango di top no, no ma quello bello è mea? no, ma lo facciamo lasciare in piazza che cosa è il biscotto? no, che cosa è il biscotto? si, non è che vuoi la piazza ma... ma io con la terroga no, no, no finisci cosa che ti rimbordo vedi, tu vedi, vai controllo vedi, vedi, vedi ma tu vai non dà oggi è nato e vuoi Gesù non è che Gesù vedi mamma vedi mamma vedi mamma vedi mamma vuoi iscriveno al sol E venite all'Eterne, nasce per noi Cristo Salvatore. E venite adoriamo, venite adoriamo, venite adoriamo, Cristo nome è Gesù. E venite adoriamo, venite adoriamo, Cristo nome è Gesù. E venite adoriamo, venite adoriamo, Cristo nome è Gesù. E venite adoriamo, venite adoriamo, Cristo nome è Gesù. E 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 con tuo figlio lo chiamerà Gesù. E lui sarà grande e sarà chiamato figlio dell'Altissimo. Il Signore è Gesù. E venite adoriamo, Cristo nome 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 è Gesù. insieme con Maria e sua sposa e l'amore cantiamo gioiosi esecutanti San San Eccidoria con la notte buia Cristo Signore C'erano pastori che perlostavano nei canchi facevano guardia a loro grecia un angelo del Signore si avvicinò e gli scelò non se vede ecco il grande mondo l'amore è già aperto tutti i pochi oggi è nato il Salvatore che è tutto il Signore nella città di Bambi e questo è il segno per quanto troverete un dito fasciato a cacere di una notte storia di Bambi che è il sangue che diventate l'angelo ci invita e Jesus e l'amore che diventate Nascete per noi Cristo Salvatore, venite e adoriamo, venite e adoriamo, venite e adoriamo. Il Signore Gesù. Signor Poverente, poiché ti sei delineato a nascito si può veramente, illumina tutta la gente che nessuno si può sottolineare. Signore Gesù. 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 parlo di Dio, mi dite a me l'oretto, tu che guardi da lunghi sognare, luce, angeli, le voce annuncia, luce, donna, le merdi, pace infondi nel cuore. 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 E' Natale, non soffrire più. E' Natale, non soffrire più. Luce, donna, le merdi, pace infondi nel cuore. E' Natale, non soffrire più. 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 Luce, donna, le merdi, pace infondi nel cuore. E' Natale, non soffrire più. E' Natale, non soffrire più. la felicità realizzato con le luci rosse, bianche, rette e gianche una festa di colori una festa di bontà giù mi dormi bambi che ti cura ma che ti cura di don da di don da di don di don da di Natale a riferarmi fuori di Emilia di don da di don da che felicità oggi è nato il buon Gesù con la neve che ti è giù la pecorina di Gesso sulla polpina e il cartone che le dimette per il suo malattia fino a per la peccone a riferarmi la paglia di pietà ora il bambino dorme tra le gambe e la mamma non è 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 th Venite, fedeli, l'angelo ci viva, venite, venite alle Femme. Lasce per noi, Cristo Salvatore, venite alle Femme. Lasce per noi, Cristo Salvatore, venite alle Femme. Venite alle Femme. per l'acqua, un morticello e una vecchia, proprio che un morto sulla seguita. E vi sono pastori e pastorelle che vanno per gli alimenti in compagnia, un elefante e tante buccorelle verso la capanita. La Santa Capanna è illuminata, so da una stella che risprende il cuore. Oh quanta gente staglia e genocciata, anche le maglie che è diviroso. E in Gesù piccino, sto ridendo, sento il ramo a tutti quei piedi, anche le terribili, vanno scendendo, so da quel tempo, dall'acqua al ciclino. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. No, non sta bene. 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 No, non sta bene.